Una di quelle escursioni da cogliere subito al volo. Oggi vi porto lungo la Val Corpassa in direzione del rifugio Vazzoler e di Casera Pelsa, all'interno del Parco Nazionale delle Dolomiti Bellunesi, nel Lago Ordino. Punto di partenza di questa mia ennesima escursione con la primavera che lentamente avanza è il sentiero 555 che all'altezza di Capanna Trieste sale lungo la Val Corpassa. Mi trovo all'interno del Parco Nazionale delle Dolomiti Bellunesi nel Lago Ordino. Il rifugio Vazzoler, che è la prima meta di giornata, si trova lungo la Val Corpassa, proprio ai piedi di questo versante che guarda più ad ovest del gruppo della Civetta, del Monte Civetta. In questa prima parte iniziale di cammino sono osservato a vista dalla bellezza ed eleganza di Torre Trieste. E si sale leggermente con la giusta pendenza lungo questa bellissima strada forestale interna che arriva non solo fino al rifugio Vazzoler, ma poi prosegue in direzione di quelli che sono i versanti maggiori del Civetta, per fare un riferimento il rifugio Tissi per esempio. E si sale con questa bellissima panoramica che guarda in direzione della Val Corpassa, quindi quello che mi lascio dietro, con in lontananza Lagnier che brilla già al sole e per buona parte ancora ricoperto di neve. E una delle particolarità di questo itinerario è che salendo in direzione del rifugio Vazzoler si può ammirare questo versante del Monte Civetta composto da una serie di torri rocciose, di guglie, di campanili, definiamoli come si voglia, che sono di grande spessore, di grande bellezza. Ovviamente in questa prima parte di salita solo alcune sono ben visibili, anche perché sono attorniato da bassi boschi, ma più tardi, quando sarò alle quote superiori, si avrà così l'opportunità di ammirarle in tutta la loro bellezza e ovviamente maestosità.
e un po' alla volta tutto inizia a prendere forma, i boschi leggermente si diradano e il sentiero stesso mi permette questa prima visuale che vede sempre come capostipite la Torre Trieste che tengo alla mia destra, con questi nuovi punti di vista. E arrivo così in meno di un paio d'ore, un'oretta e mezza circa, al rifugio Vazzoler, rifugio che in questo periodo è ancora chiuso, aprirà i battenti verso la metà di giugno, quindi sono in anticipo per la sua apertura almeno di un mesetto. E adesso proseguo in direzione dei piani maggiori, in direzione di Malgapelsa. E se nella fase di salita era Torre Trieste a primeggiare lungo il mio cammino, ora si apre il sipario in questa seconda parte di escursione, guardando verso una nuova torre, un nuovo miracolo, una nuova meraviglia di natura, e sto parlando di Torre Venezia. E con il rifugio Vazzoler ancora chiuso, proseguo in direzione di Caserapelsa seguendo il sentiero 560 che rientra all'interno di una piccola parte dell'Alta Via numero 1. E a livello informativo il sentiero 560 è quello che collega il rifugio Vazzoler con il rifugio Attilio Tissi, un cammino ovviamente estivo che si copre in circa 2 ore e un quarto, 2 ore e 30.
E un piccolo consiglio che vi do è questa leggera deviazione che sulla destra vi porta in 10 minuti all'interno di questo territorio che porta il nome di Case Favretti. Adesso la Malga è altri 10 minuti da dove mi trovo io, per cui siamo quasi giunti alla meta, ed è un piccolo consiglio che vi do di questo luogo dove sono presenti delle baite, delle case che improvvisamente compaiono all'interno di questo bellissimo angolo di paradiso, ovviamente strutture private dove per correttezza e per rispetto è giusto visitare, osservare, ma seguendo sempre quella che è la strada forestale che ora mi accompagna verso la Casera e quindi a quella che è la mia meta di giornata. E ciò che dispiace ora è che il cielo si sia un po' annuvolito rispetto alle ore precedenti. Mi dispiace perché ora all'interno di questo pianoro, di queste distese di verdi prati, un'infinità di crochi, quei bellissimi fiori bianchi e viola che durante la stagione primaverile sono i primi a darci così il benvenuto alla nuova stagione. Dispiace perché sarebbe sicuramente un risalto fotografico molto diverso, ma comunque sia va bene così. E devo dire che il silenzio quassù è qualcosa di straordinario all'interno di questo ambiente così libero, così ampio, questo pianoro erboso che non solo mi riporta a dei punti di vista verso questo versante della Civetta, quindi con Torre Venezia che primeggia ancora alle mie spalle, ma soprattutto per il silenzio, per la pace, per la tranquillità che ogni tanto, viene disturbata da qualche aeroplanino in volo, però insomma anche a questo mi sono abituato, per cui tutto rientra nella norma. Ma a parte gli aeroplanini, veramente una pace interiore ed esteriore che è una bella cura, una bella giornata, un bel momento in cui approfittare, staccando dalla quotidianità, dalla frenesia, dal lavoro, da tutte quelle cose che di generazione in generazione, credetemi, non fanno molto bene alla nostra salute, al nostro modo di vivere, alle nostre abitudini. In questo momento sono a pochi minuti da Casera Pelsa e quindi ci vediamo là. E ancora qualche piccolo fazzoletto di neve che ancora riesce a resistere a queste prime giornate tiepide di maggio, anche se nei giorni scorsi, visto anche il periodo di maltempo, se in pianura si è tradotto in pioggia, queste quote dopo i 1500-1600 metri invece si è riproposta nuovamente la neve, però diciamo che è una cosa superficiale che nel giro di breve tempo sta sparendo. Ed eccomi giungere così
In Casera Pelsa, a poco più di 1800 metri di altitudine, all'interno del Parco Nazionale delle Dolomiti Bellunesi. E da questo punto si apre un mondo completamente dedicato a questo versante roccioso della civetta, oltre Torre Trieste, Torre Venezia, che mi hanno accompagnato fin quassù. In lontananza ora si riesce anche a vedere la terza torre tra quelle più belle, più importanti all'interno di questo versante, e sto parlando di Torre Pelsa. Ed è una panoramica che guarda anche verso valle, verso la Val Corpassa, che è la valle che da Capanna a Trieste mi ha portato sul sentiero 555 fin quassù. E non solo la Corpassa, ma guardando anche il versante più a nord, quello che scorre proprio ai piedi di Torre Venezia, di Torre Pelsa, il sentiero poi che prosegue, che raggira questo versante in direzione del rifugio Tissi. Quindi i piani di Pelsa sono già da qui ben visibili, c'è ancora abbastanza neve da quello che riesco a vedere da qui, per cui per quella destinazione da aspettare sicuramente a un periodo in cui il sentiero sia più libero, anche perché da informazioni ricevute in alcuni tratti durante l'inverno, durante il disgelo primaverile, è abbastanza esposto su dei punti dove possono così crearsi delle pericolose slavine. Ed ora non resta altro che ripartire, zaino in spalla, si ritorna nuovamente in direzione del rifugio Vazzoler per poi tornare nuovamente a valle in prossimità di Capanna Trieste. Ed ovviamente adesso, fino a Capanna Trieste, tutto segue una bellissima e lunga discesa.
e la fase di rientro è sempre molto pacata, molto silenziosa, molto rilassante, pacifica. È un momento in cui si rientra nuovamente al punto di partenza e ciò che erano gli obiettivi di giornata sono stati così raggiunti. Poi il rientro, come dicevo, tutto diviene una passeggiata dove elaborare anche quello che è stata la giornata fino a questo punto e anche per cogliere l'occasione di osservare, di concentrarsi e di distrarsi soprattutto su quei particolari che magari durante la fase di salita erano un po' sfuggiti all'occhio maldestro. E è sempre un piacere quel momento proprio dove sei anche un pochino stanchino magari e quindi cerchi il passo tranquillo, il passo giusto, quello più rilassante, quello che ti fa godere anche questa parte finale, questa parte di rientro. Ed eccomi nuovamente lungo la Val Corpassa, i grandi bastioni di questo versante meraviglioso del gruppo della Civetta. Ormai li lascio più a monte, me li lascio alle spalle. Tra un po' quindi raggiungo Capanna Trieste, un dislivello complessivo da Capanna Trieste a Casera Pelsa di circa 700 metri. Si arriva su in meno di 3 ore, in 3 ore di media all'incirca. E invece per quanto riguarda la fase di rientro, sempre da Casera Pelsa a Capanna Trieste, un quantitativo di tempo che insomma all'interno delle 2 ore ci sta tranquillamente, anche perché poi si tratta di una lunga discesa e quindi ovviamente il cammino è decisamente più veloce. Una bella escursione che, come avete potuto vedere, si snoda completamente all'interno di questa bellissima strada forestale, per cui non c'è transito su puro sentiero di montagna o altro, e quindi anche da questo punto di vista, per chi magari ha meno dimestichezza con i sentieri in alta montagna, queste strade forestali giungono sicuramente come un importante aiuto. Lungo il cammino il rifugio Vazzoler, che apre i battenti a partire, come dicevo, da metà giugno. Adesso siamo ai primi di maggio, quindi ancora chiuso. È comunque un bel passaggio quello di visitare questo rifugio, anche se in questo periodo non è ancora attivo. E invece Case Favretti è un passaggio che vi consiglio poco prima di raggiungere Casera Pelsa, con queste piccole abitazioni. Sono tutte abitazioni private, per cui da tenere una certa distanza, anche se magari, come ho fatto io, ho avuto anche la fortuna di trovare alcuni proprietari presenti, ovviamente intenti a quelle che sono le pulizie di primavera, i prati, tagliare l'erba, queste cose qua, e ho chiesto e mi è stato concesso di fare qualche ripresa e qualche fotografia. Passaggio su Case Favretti è molto interessante, perché poi queste case si posizionano su di un bellissimo pianoro erboso, che adesso l'erba non era proprio di un verde stagionale, per cui la neve è andata via da poco e ciò che la neve lascia durante la stagione primaverile, soprattutto a inizio stagione, sono queste distese di prati essiccati, bruciati proprio dal gelo. Ottima e interessante presenza di vasti tappezzamenti di crochi, quindi i primi fiori di stagione, che è la prima volta quest'anno, in questa nuova stagione, che ne vedo così tanti, a differenza di altri luoghi che ho fatto nelle settimane scorse, dove la loro presenza era molto poco. E cosa molto interessante per chi affronta invece durante l'estate dei trekking sicuramente più impegnativi, più lunghi,
È l'anello dell'intero gruppo della civetta. Tenete in considerazione Capanna Trieste, Rifugio Vazzoler e il Rifugio Tissi come primo frangente di un anello che si può completare dai 2 anche ai 3 giorni se la si vuol prendere con un po' di calma. Punti di riferimento oltre al Vazzoler inizialmente anche il Rifugio Tissi, che dal Vazzoler stesso si raggiunge in circa 2 orette e mezza, 3 ore anche, per poi collegarsi attraversando l'intero vallon della civetta, arrivando così al lago del Coldai e al rifugio Coldai. Diciamo che dal rifugio Vazzoler arrivare direttamente al rifugio in giornata ci può anche stare, però è una marcia ovviamente molto lunga. Infatti il rifugio Tissi capita proprio a proposito come intermediario, definiamolo così, dove passare la prima notte. Poi ovviamente arrivare direttamente al rifugio Coldai e dal Coldai attraversare tutto il versante a sud del monte del gruppo della civetta, che a differenza del versante a nord, quello che si è affrontato prima tra il Vazzoler, Tissi e Coldai, è decisamente molto più impegnativo e consigliato soprattutto agli escursionisti più esperti. Per dare delle indicazioni, una mappa interattiva, che rende l'idea dell'impegno e della bellezza soprattutto di questo anello, la trovate direttamente a Capanna Trieste, dove sto arrivando io, e dove vedete un attimino quello che è il giro e quello che queste tabelle danno come consigli, se affrontarla in 1 oppure 2 notti. Però per l'estate, per chi è amante dell'escursionismo di alto livello, ovviamente con una notevole esperienza di alta montagna, è il top. Riserva Dolomiti, silenzio, tempo e misura. È la mia prima guida escursionistica che raccoglie a sé le 3 regioni italiane per antonomasia, le 3 regioni dolomitiche, il Veneto, l'Alto Adige e il Trentino. Si tratta di 14 tappe, un anello escursionistico che partendo dal Comelico si inoltra poi all'interno dell'Alto Adige con le Dolomiti di Sesto, le Dolomiti di Braies, per entrare nel Trentino all'interno della bellissima Val di Fassa. È un cerchio che in 14 tappe poi si chiude nuovamente in direzione delle Dolomiti del Veneto, le Dolomiti Bellunesi, all'altezza della Croda da Lago e del territorio delle Dolomiti Ampezzane. Riserva Dolomiti è disponibile unicamente nello store di Amazon, basta cliccare entrare all'interno del mio blog e trovare quindi tutti i riferimenti per quanto riguarda l'acquisto di questa mia prima avventura editoriale, che spero possa essere per voi molto utile di fronte alla nuova estate che sta arrivando. 14 tappe, Riserva Dolomiti, silenzio, tempo, misura.